6 marzo San Marciano Dal libro del profeta Michea Pasci il tuo popolo con la tua verga Il greggio della tua eredità Che sta solitario nella foresta Tra fertili campagne Pascolino in Vasa e in Galad Come nei tempi antichi Come quando sei uscito dalla terra d'Egitto Mostraci cose prodigiose Quale Dio è come te Che toglie l'iniquità e perdona il peccato Al resto della sua eredità Egli non serba per sempre la sua ira Ma si compiace di manifestare il suo amore Egli tornerà ad avere pietà di noi Calpesterà le nostre colpe Tu getterai in fondo al mare tutti i nostri peccati Conserverai a Giacobbe la tua fedeltà Ad Abramo il tuo amore Come hai giurato ai nostri padri Fin dai tempi antichi Dal Salmo 102 Il Signore è buono e è grande nell'amore Benedici il Signore, anima mia Quanto in me benedica il suo santo nome Benedici il Signore, anima mia Non dimenticare tutti i suoi benefici Il Signore è buono e è grande nell'amore Egli perdona tutte le tue colpe Guarisce tutte le tue infermità Salva dalla fossa la tua vita Ti circonda di bontà e misericordia Il Signore è buono e è grande nell'amore Non è in lite per sempre Non rimane adirato in eterno Non ci tratta secondo i nostri peccati E non ci ripaga secondo le nostre colpe Il Signore è buono e è grande nell'amore Perché quanto il cielo è alto sulla terra Così la sua misericordia è potente su quelli che lo temono Quanto dista l'Oriente dall'Occidente Così Egli allontana da noi le nostre colpe Il Signore è buono e è grande nell'amore Dal Vangelo secondo Luca In quel tempo Si avvicinavano a lui tutti i pubblicani e i peccatori per ascoltarlo I farisei e gli iscrivi mormoravano dicendo Costui accogli i peccatori e mangia con loro Ed Egli disse loro questa parabola Un uomo aveva due figli Il più giovane dei due disse al padre Padre Dammi la parte di patrimonio che mi spetta Ed Egli divise tra loro le sue sostanze Pochi giorni dopo Il figlio più giovane Raccolte tutte le sue cose Partì per un paese lontano E l'asper però il suo patrimonio Vivendo in modo dissoluto Quando ebbe speso tutto Sopraggiunse in quel paese una grande carestia Ed Egli cominciò a trovarsi nel bisogno Allora andò a mettersi al servizio Di uno degli abitanti di quella regione Che lo mandò nei suoi campi a pascolare i porci Avrebbe voluto saziarsi con le carube Di cui si nutrivano i porci Ma nessuno gli dava nulla Allora ritornò in sé e disse Quanti salariati di mio padre hanno pan in abbondanza E io qui muoio di fame Mi alzerò Andrò da mio padre E gli dirò Padre Ho peccato verso il cielo e davanti a te Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio Trattami come uno dei tuoi salariati Si alzò E tornò da suo padre Quando era ancora lontano Suo padre lo vide Ebbe compassione Gli corse incontro Gli si gettò il collo E lo baciò Il figlio gli disse Padre Ho peccato verso il cielo e davanti a te Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio Ma il padre disse ai servi Presto Portate qui il vestito più bello E fateglielo indossare Mettetegli l'anello al dito E i sandali ai piedi Prendete il vitello grasso Ammazzatelo Mangiamo e facciamo festa Perché questo mio figlio era morto Ed è tornato in vita Era perduto Ed è stato ritrovato E cominciarono a far festa Il figlio maggiore si trovava nei campi Al ritorno Quando fu vicino a casa Udì la musica e le danze Chiamò uno dei servi E gli domandò che cosa fosse tutto questo Quello gli rispose Tuo fratello è qui E tuo padre ha fatto ammazzare il vitello grasso Perché l'ho riavuto sano e salvo Egli si indignò E non voleva entrare Suo padre allora uscì a supplicarlo Ma egli rispose a suo padre Ecco Io ti servo da tanti anni E non ho mai disobbedito a un tuo comando E tu non mi hai mai dato un capretto Per far festa con i miei amici Ma ora che è tornato questo tuo figlio Il quale ha divorato le tue sostanze con le prostitute Per lui hai ammazzato il vitello grasso Gli rispose il padre Figlio Tu sei sempre con me E tutto ciò che è mio è tuo Ma bisognava far festa E rallegrarsi Perché questo tuo fratello era morto Ed è tornato in vita Era perduto Ed è stato ritrovato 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 Ed è stato ritrovato